All'inizio degli anni '80, dopo anni passati nell'ombra, draghi, stregoni e valorosi cavalieri tornavano a popolare la nostra immaginazione, non solo nei libri, ma anche sul grande schermo e soprattutto nel mondo in piena espansione dei videogiochi. Bentornati su Nobu4Games, io sono Emanuele e questa è una nuova puntata di Videogiochi da ricordare, la mia serie divulgativa che punta a riscoprire i videogiochi che hanno lasciato un segno nella storia. Dicevamo di cavalieri coraggiosi, grandi, muscolosi, ma l'eroe protagonista del gioco di oggi non era niente di tutto questo, anzi a volte doveva cavarsela contro mostri di ogni tipo, indossando soltanto degli imbarazzanti mutandoni con ricamati sopra dei cuoricini. Oggi parliamo di Ghosts 'n Goblins. Buona visione. In questa avventura pubblicata da Capcom nel 1985, il nostro eroe, il protagonista, Sir Arthur, è un cavaliere che dovrà vedersela contro orde infernali di zombie, orchi, ciclopi e ogni altra mostruosità, per liberare la principessa Prin Prin rapita niente meno che da Satana in persona. Un preambolo tipico di moltissime opere fantasy di quel periodo, non soltanto opere videoludiche, impreziosito da una delle migliori direzioni artistiche dell'epoca. Infatti, nonostante i pochi pixel a disposizione, gli sviluppatori hanno riempito gli scenari con tutti quegli elementi che non possono mancare in ogni ambientazione dark fantasy che si rispetti, quindi avremo lapidi, alberi spogli, spettri, palazzi decadenti e molto altro, creando un'atmosfera molto accattivante se si pensa appunto a come erano i videogiochi di quel periodo. A fare da contrasto abbiamo appunto l'aspetto molto goffo del protagonista di questa avventura, il nostro Sir Arthur, che ad esempio salta con braccia e gambe all'aria come se fosse uscito da un cartone animato giapponese. E poi arriva anche la parte più iconica e ironica, infatti una volta che viene colpito la sua armatura va in 1000 pezzi, lasciandolo appunto con indosso soltanto degli strani mutandoni. Una caratteristica che molti sottolineano di Ghosts 'n Goblins è il fatto che prendere in giro il giocatore pare fosse proprio l'obiettivo principale. Mentre siamo lì, intenti a scaraventare la lancia contro i nemici, appare un invitante cestello che ci spinge a buttarci nella mischia, solo per poi scoprire che magari contiene un inutile oggetto o un'arma quasi inefficace, o addirittura qualcosa che ci trasforma in un rospo completamente privo di attacco e di difesa. Spesso i salti sono anche una sorta di terno all'otto, dal momento che i mostri spuntano da ogni dove e persino le piattaforme mobili sono capaci di cambi di rotta improvvisi. E quindi ben presto si capisce che Ghosts 'n Goblins richiede una precisione di esecuzione e un tempismo quasi maniacali. Ma paradossalmente, a mio parere, arriva proprio qui la vera particolarità di quest'opera. A differenza di tanti altri giochi arcade di quel periodo, che ti davano la sensazione di essere spesso impossibili, penso ad esempio ad alcuni shooter quando venivi completamente avvolto, accerchiato dai proiettili dei nemici, Ghosts 'n Goblins ha la caratteristica di lasciarti sempre con una vocina nella testa che ti dice: se magari avessi fatto quel salto un secondo prima, allora sicuramente sarei riuscito a raggiungere il mio obiettivo. E in questo modo la tentazione di andare avanti, magari di inserire un'altra monetina invece di passare a un altro videogioco,
diventa molto più palpabile. Mi sento quindi di assegnare a Ghost and Goblin la medaglia al valore storico, non solo perché è stato un grande successo mondiale, ma anche perché è stato un punto di riferimento per la sua difficoltà calibrata e per il suo carisma indimenticabile. Pur essendo effettivamente molto difficile, tanto che a una prima partita o comunque a un giocatore occasionale potrebbe sembrare il solito arcade impossibile da portare a termine senza consumare centinaia di monetine, su internet e anche qui su YouTube Italia si trovano persone che con la giusta dedizione mostrano come è possibile raggiungere il livello di precisione richiesto per affrontare ogni nemico e rendere l'esperienza molto soddisfacente. Addirittura c'è chi spiega come finire Ghost and Goblin utilizzando solo una monetina. Quindi in definitiva Ghost and Goblin rappresenta un mantra tipico dei videogiochi di quel periodo, molto spesso basato sul procedere per tentativi, sull'imparare dai tanti errori. Un modo di giocare che oggi secondo me alcuni videogiocatori stanno reimparando ad apprezzare proprio grazie ai Souls-like che a mio avviso devono qualcosa a Ghost and Goblins e ai suoi seguiti. Scopriamo adesso chi è la figura chiave dietro a quest'opera. Si tratta di Tokuro Fujiwara, classe 1961, giapponese, una mente brillante conosciuta anche come Professor F. Fujiwara aveva già ricoperto il ruolo di director per alcuni arcade Capcom non molto conosciuti fuori dal Giappone. Il suo primo successo globale è stato proprio Ghost and Goblin, successo bissato lo stesso anno con un altro arcade, Commando. Fujiwara ha poi lavorato non solo agli altri episodi della serie, ma anche ad altri grandi classici pubblicati da Capcom, come ad esempio Mega Man 2, ha collaborato nella realizzazione di Resident Evil, di DuckTales. Al momento il suo ultimo lavoro è proprio l'ultimo episodio della serie Ghost and Goblin chiamato Ghost and Goblin Resurrection. Siamo arrivati in un momento speciale per me del video, ovvero il viale dei ricordi. Ghost and Goblin non ce l'ho mai avuto nelle diverse conversioni che poi sono uscite anche per il mercato casalingo, ma comunque da piccolo ero riuscito a provarlo qualche volta perché era uno di quei pochi arcade che giravano nel piccolo paesino dove sono cresciuto. Io, come ho già detto anche in altri video, sono cresciuto in un paese della Bassa Lodigiana molto piccolo, con circa 2000 abitanti, che si chiama Graffignana, e a dire la vero io non ricordo che in tutto il Lodigiano in quel periodo ci fossero delle vere e proprie sala giochi. Se si voleva andare in una sala arcade bisognava andare o a Pavia o a Milano, ma certamente i miei genitori quando ero piccolo non è che la domenica, che era l'unico giorno in cui potevano riposare, si mettevano a fare decine e decine di chilometri soltanto per portarmi in sala giochi. Però appunto ricordo che questo Ghost and Goblin era invece uno di quei pochi arcade che ruotavano nei vari bar e nelle pizzerie che c'erano appunto in quel paese, quindi lo ricordo con nostalgia e con affetto anche per questo motivo qua. Se anche voi avete qualche ricordo speciale in relazione a Ghost and Goblin, vi invito a scriverlo nello spazio dedicato ai commenti. Questa puntata termina qui. Vi ringrazio per avermi seguito e ci vediamo nel prossimo appuntamento. Ciao, a presto!